Ciao, sono John Battista, questo è Social Light. Salve a tutti e benvenuti in questa nuova puntata di Social Light, luce nella società. Grazie per aver scelto i nostri contenuti e quest'oggi ho il piacere e il privilegio di presentarvi anche un ospite che è davvero molto speciale e la sua storia sarà davvero incredibile, sicuramente vi arricchirà e vi riempirà il cuore. Ed ho quindi il piacere di presentarvi Evany Debone. ¿Cómo stai? Bene, tu? Very good. Tutto a posto. Todo bien, gracias. E in mezzo ho anche il piacere di presentarvi Lucas. Ciao a tutti. Che per oggi è il nostro traduttore, ma per chi non lo sapesse è quello che di solito sta dietro la telecamera, ma Oggi siamo qui. oggi siamo qui, esatto. Quindi tradurrai per noi e io vi anticipo, poi sicuramente lei ci dirà comunque quello che fa in maniera molto più dettagliata, però Evany è appunto il responsabile della comunicazione per ADRA Yemen e quindi nulla, entriamo nel vivo di questa chiacchierata e di solito io comincio le puntate in cui presento l'ospite facendo una domanda che è davvero molto difficile, ma che la butto direttamente a te, che sarebbe: chi è Evany? Tu cosa risponderesti a questa domanda? Realmente es difícil elegir unas palabras que te puedan definir como persona porque uno es los lugares que vivió, las experiencias que ha vivido, las personas que conocimos. È difficile magari spiegare perché uno, i momenti che ha vissuto, le esperienze, e quindi rinchiudere tutto in una cosa è un po' difficile. Pero soy una paraguaya brasileña Sono un po' paraguayo, un po' brasiliano, que ha estudiado comunicación che ha studiato comunicazione y que en los últimos 9 años he trabajado con ayuda humanitaria. e negli ultimi 9 anni ha lavorato nell'aiuto umanitario. Di conseguenza quindi mi viene spontaneo chiederti da dove è nata la tua passione per l'aiuto umanitario? Desde pequeña siempre me interesó entender por qué existe desigualdad en el mundo. Da piccola sono sempre stata molto interessata a capire perché c'è la disuguaglianza nel mondo. Y hace 9 años me fui de voluntaria a Mozambique, en África, a trabajar en una escuela donde conocí cómo funciona la ayuda humanitaria. 9 anni fa sono andato in Mozambique, in Africa, in una scuola per capire come funziona l'aiuto umanitario. Iba a ir por 1 año y terminó siendo 3. Volevo andare per 1 anno e alla fine sono stati 3 anni. Y encontré mi pasión. E ho trovato la mia passione. Oh, è incredibile. E in questo momento tu dove ti trovi? Ahora en este momento estoy en Yemen, en Medio Oriente. Es un país que está abajo de Arabia Saudita, cerca de Omán y Emiratos Árabes. E in questo momento sì, sono in Yemen, in Medio Oriente, non so come si dice in italiano, Medio Oriente, sì. però comunque lì, sempre in quella zona lì. Che lavoro stai svolgendo lì? En este momento estoy trabajando como comunicadora. Soy la encargada de comunicaciones de ADRA Yemen. In questo momento sono la responsabile di comunicazione di ADRA in Yemen. Y vale la pena explicar qué es ADRA, porque mucha gente no lo conoce. Certo. E Pero sarebbe importante spiegare cosa è ADRA. ADRA es la Agencia Adventista de Recursos Asistenciales. En este momento está en más de 100 países. Quindi ADRA è l'Agenzia Umanitaria di Sviluppo e Soccorso e in questo momento è presente in più di 100 paesi. Y Yemen es uno de ellos. Así que hace 3 años estoy trabajando en Yemen con ADRA. En este momento ADRA tiene varios proyectos allí. E quindi ADRA è presente anche in Yemen ed io da 3 anni che lavoro lì e abbiamo diversi progetti. El año pasado, ADRA Yemen pudo llevar ayuda humanitaria como salud, agua, comida para personas que estaban sufriendo por la guerra, que hace 7 años Yemen va en guerra, a más de 6 millones de personas. L'anno scorso ADRA ha potuto portare aiuto umanitario come acqua, cibo a più di quante persone? 6 millones. 6 milioni di persone. Entonces es una operación grande que contiene ayuda de varios gobiernos de Alemania, Estados Unidos, Canadá, Suecia, Dinamarca. Todos estos gobiernos están enviando ayuda y ADRA está implementando proyectos ahí. È un'operazione molto grande con l'aiuto di tanti governi come quelli che ha menzionato lei. Sì. Y
Bueno, y mi trabajo dentro de esta grande operación es hacer las comunicaciones y también hacer lo que se llama advocacy, que es cuidar de que los derechos humanos dentro de esta guerra se puedan estar siguiendo. Il mio lavoro in tutto questo progetto è fare la comunicazione e anche fare, come lei dice, advocacy, cosa sarebbe prendersi cura de che i diritti umani siano rispettati. Ok. ADRA no está solo en Yemen. Trabajamos juntos con diversas agencias no gubernamentales bajo la coordinación de la ONU. Quindi ADRA non lavora da sola, però lavora con diverse organizzazioni non governamentali sotto la direzione della ONU, delle Organizzazioni Unite. Y gracias a estas partnerships, estos trabajos juntos, podemos ayudar a millones de personas. Grazie a questo lavoro insieme possiamo aiutare tantissime, milioni di persone. Y en este momento, Yemen es la peor crisis humanitaria de la historia de los últimos 150 años. In questo momento Yemen ha la peggiore crisi umanitaria degli ultimi 150 anni. 80% de la población necesita ayuda humanitaria para sobrevivir. 80% della popolazione ha bisogno di aiuto umanitario per poter sopravvivere. Entonces, como resultado de 7 años de guerra, el país está destruido. Il risultato di 7 anni di guerra è che il paese è proprio distrutto. Entonces, es importante, el país necesita de ayuda humanitaria para poder sobrevivir, para poder intentar reactivar su economía, para poder que las personas puedan ir a la escuela, ir al hospital. Entonces, por eso ADRA está ahí. E quindi proprio il paese ha bisogno dell'aiuto di ADRA o di altre organizzazioni per poter sopravvivere, per far che le persone magari vadano soltanto per andare alla scuola, per esempio. Ok, grazie per quello che ci stai dicendo. E torneremo sicuramente al lavoro che stai svolgendo lì in Yemen, però mi piacerebbe anche chiederti a te come stai vivendo in un paese che è totalmente diverso rispetto a quello in cui tu sei cresciuta. Sí, es interesante hablar de eso, ¿no? Yo soy latina, entonces he vivido en otros países, pero Yemen es totalmente diferente a lo que he visto en toda mi vida. Sono latina, ho vissuto in altri paesi anche, però Yemen è diverso in 100% dalle altre esperienze che ho avuto. Lo primero que tuve que cambiar es la ropa, porque tuve que empezar a usar abaya, que es un vestido largo y un velo en la cabeza. La prima cosa che ho dovuto cambiare sono stati i vestiti, ho dovuto iniziare a utilizzare il burqa, che serve come un vestito lungo, Y cubrir la cabeza. e coprire Il anche velo. la faccia. Il vero, sì. Lo segundo es que como es en una zona de guerra, no podemos caminar en la calle, no podemos salir a un restaurante, siempre estamos muy guardados por el tema de seguridad. El país está en guerra, entonces hay bombardeos, hay tiroteos, entonces no es seguro poder salir todo el tiempo. E quindi siccome il paese è in guerra non si può uscire per strada a fare la spesa, a camminare, dobbiamo essere sempre sotto lo sguardo magari di qualcuno che ci protegge. Pero gracias al trabajo de la ONU, de las agencias humanitarias, tenemos corredores humanitarios, que ahora con la guerra en Ucrania se escucha bastante en los medios, ¿no? Ma grazie all'aiuto della ONU abbiamo dei corridori umanitari che ci aiutano a poter, diciamo, sviluppare certe cose. Entonces, gracias a eso podemos llevar comida, asistencia, médicos en los lugares donde las personas necesitan. E grazie a questo possiamo portare assistenza, medicina, cibo nei posti dove le persone hanno bisogno. Así que es un cambio muy grande de lo que estoy acostumbrada, Sì. pero uno aprende, va cambiando todos los días y se vuelve normal. È un cambiamento molto grande dalla mia esperienza di prima, ma comunque uno sempre impara e alla fine diventa normale. E un'altra domanda che ti volevo fare è com'è vivere in un paese che ha così tanto bisogno di aiuto? Te hace pensar mucho sobre tu propia vida y cuán privilegiados somos nosotros, de que puedes abrir una canilla y salga agua. Ti fa pensare molto sulla tua stessa vita e quanto noi abbiamo certe cose che magari altri non ce l'hanno, come per esempio soltanto aprire il rubinetto e che esce l'acqua. Entonces, tenemos que pensar de que realmente lo que tenemos en nuestros países, ser libre, poder caminar, poder elegir, son privilegios.
E dobbiamo pensare che ciò che abbiamo magari noi nei nostri paesi, come essere libero, poter camminare fuori per strada, è un privilegio. Yemen es el peor lugar del mundo para ser mujer, Yemen è il posto peggiore nel mondo per essere una donna, por el tema de equidad y derechos. per la disuguaglianza che ci sono sui diritti. Entonces, aprender a entender ese contexto me hace realmente decir, wow, nuestros países son libres, pero al mismo tiempo me inspira a seguir trabajando. E conoscere questa situazione di disuguaglianza mi fa capire, wow, i nostri paesi sono liberi, ma allo stesso tempo mi dà la forza di poter continuare a lavorare. Tornando invece a quello che fai, al lavoro che svolgi lì con Adra, ti volevo chiedere appunto che cos'è per te Adra? ADRA es una herramienta Adra è un strumento para cambiar el mundo per cambiare il mondo, una vida a la vez. una vita alla volta. ADRA está presente en todo el mundo y en lugares que no todas las organizaciones pueden llegar. Adra è presente in tutto il mondo, in tanti posti dove non tutte le organizzazioni possono arrivare. Pero cuando llega allí es para hacer un cambio, Però quando arriva è per fare un cambiamento, es para mejorar, per migliorare, para dar una oportunidad. per dare opportunità. Por eso es importante que conozcamos dentro de la iglesia, dentro del contexto en nuestro país, ¿no? Por ejemplo, Italia o en Europa, qué ADRA está haciendo. Per questo è importante conoscere, magari nel nostro paese o dentro del contesto della Chiesa, cosa sta facendo Adra. Eh sì, è davvero importante informarsi anche perché dietro un'organizzazione ci può essere davvero tanto lavoro e quindi grazie anche perché con la tua esperienza ci stai davvero facendo capire che a volte anche nei paesi più lontani Adra è lì in azione che dà una mano. Tu ci hai parlato della tua vita è piena di tante esperienze in diversi paesi, no? Se tu dovessi raccontare un'esperienza che ti ha davvero colpito, ti ha segnato la tua esperienza, la tua vita, quale racconteresti? Esta historia que voy a contar es una de mis favoritas. Questa storia che racconterò è una delle mie preferite. Era mi primer año en Mozambique Era il mio primo anno in Mozambique, y yo estaba trabajando en las montañas. stavo lavorando nelle montagne. No había electricidad, Non c'era elettricità, no había agua en la canilla. non c'era acqua, Teníamos que cargar en baldes el agua dovevamo que portare necesitábamos. l'acqua in secco. Pero me encantaba vivir ahí. Però mi piaceva molto vivere lì. El lugar donde aprendí realmente qué significa el trabajo humanitario, ¿no? È il posto dove ho imparato veramente cosa vuol dire il lavoro umanitario. En esa comunidad que se llama Munguluni, nosotros empezamos a construir clases. In questa comunità che si chiama, Munguluni. abbiamo iniziato a costruire una scuola. Y después de 2 semanas construyendo, terminamos y era el fin de semana y el lunes iban a empezar clases. Dopo 2 settimane abbiamo finito il weekend e il lunedì si iniziava la scuola. Pero como es en las montañas y hay muchas plantaciones, algunos granjeros estaban quemando la plantación para plantar luego. Siccome era nelle montagne, c'erano tante coltivazioni, alcuni lavoratori stavano prendendo un po' fuoco tutte queste coltivazioni. Uno de los fuegos perdió el control Uno di questi fuochi ha perso il controllo, y estaba viniendo cerca de las clases. stava arrivando alla scuola. Y era en medio de una sequía, 6 meses sin lluvia. Era un gran problema perché non pioveva da 6 mesi. El fuego empezó a llegar Il fuoco ha iniziato a arrivare y cuando estaba a 2 metros de la escuela, e quando era soltanto 2 metri dalla scuola empezó a llover. ha iniziato a piovere. Lo suficiente para apagar el fuego. Abbastanza per poter spegnere il fuoco. Esta historia me hace pensar en 2 cosas muy importantes. Questa storia mi fa pensare in 2 cose molto importanti. Primero, la importancia del agua. Prima di tutto l'importanza dell'acqua. Cómo es importante que sea fácil poder acceder al agua. Quanto è importante la facilità nell'accedere all'acqua. Plantación, higiene personal, el uso del día a día. Piantazione, l'igiene personale, l'utilizzo che si utilizza ogni giorno. Porque 6 meses sin lluvia quiere decir no hay agua. Perché 6 mesi senza pioggia vuol dire non c'è acqua. Pero al mismo tiempo, Dios provee. Però allo stesso tempo Dio provvede. Dios provee en el momento necesario. Dio provvede nel momento giusto. Entonces, muchas veces cuando estamos ayudando a las personas, no es suficiente recurso.
E quindi tante volte quando stiamo aiutando le persone questo non è sufficiente, cioè non abbiamo i recursi sufficienti. Pero me acuerdo de esa historia diciendo, Dios provee. Però sempre mi ricordo questa storia e dico Dio provvede. Entonces es una historia que viene conmigo durante muchos años. E quindi una storia che mi porto con me da tanti anni. Ok, l'esperienza che ci ha raccontato è davvero interessante, però mi piacerebbe anche capire in Yemen, proprio in quell'ambiente in cui vivi, se c'è anche un'altra esperienza che ti ha colpito particolarmente. Es una historia un poco triste, pero me gustaría compartir porque realmente me enseñó mucho. È una storia un po' triste, ma vorrei condividerla perché mi ha fatto insegnare tantissimo. Hace más o menos unos 6 meses fui a visitar familias de refugiados 6 mesi fa sono andati a visitare delle famiglie dei rifugiati que son de Yemen, pero salieron del norte y tuvieron que huir al sur por los bombardeos y la guerra. Sono sempre di Yemen, però dal nord sono dovuto andare al sud sempre per la guerra. Y he llegado a esta casa que era un poco más grande que este estudio, pero vivían más de 25 personas juntas. E sono arrivato a questa casa che era un po' più grande che questo studio, però abitavano 25 persone, Más o menos 3 familias. 3 famiglie. Cuando llegué a esa casa encontré una niña Quando sono arrivata ho trovato una niña de más o menos 11 años, una bambina di più o meno 11 anni, bella, bella, alegre, felice. corriendo con un vestido azul. Ella no tenía la ropa árabe. Correva con un vestito blu, non aveva l'abbigliamento arabe. Su papá era beneficiario de nuestro proyecto de ayuda económica. Il suo papà riceveva soldi o aiuto economico dal nostro progetto. En este proyecto nosotros registramos familias vulnerables para que vengan y a través de trabajos para la comunidad nosotros le pagamos un salario. El papá de la niña estaba involucrado en nuestro proyecto con ADRA. Il papà della bambina era dentro il nostro progetto di ADRA. Él trabajaba para la comunidad Lui lavorava per la comunità y nosotros le pagábamos un salario. e noi gli davamo uno stipendio. El problema, la razón por la cual su familia se volvió vulnerable La ragione per cui la sua famiglia è diventata bisognosa es porque su hija, esa niña de 10 años, sufrió un accidente. è perché la sua figlia, questa bambina di 11 anni, ha sofferto un incidente. Esta familia huyó del norte de Yemen y vino al sur. Loro sono scappati dal nord di Yemen e sono andati al sud Y no tenían familia, no tenían con quién vivir. e non avevano con chi vivere. El señor empezó a trabajar en un lavadero Lui ha iniziato a lavorare in una lavanderia para poder comprar comida. per poter comprare cibo. La niña que estaba viviendo ahí, esta familia con varias familias, estaba jugando en el jardín. Questa bambina stava giocando nel giardino Y como es una zona muy vulnerable, los cables de electricidad estaban sueltos. e come una zona un po' vulnerabile, i cavi dell'elettricità cioè non erano messi bene. Uno de los cables se escapó y pegó su brazo. Uno di questi cavi è caduto e le ha preso il braccio. Ella perdió los 2 brazos. Le ha perso i 2 bracci. Pero cuando ella fue electrocutada, su tía estaba cerca. Ma quando è successo questo, la sua zia era vicina. Cuando vio que ella sufrió el accidente, su tía tuvo un paro cardíaco. Quando la zia ha visto questo incidente, lei ha avuto un infarto Y ella murió. e anche morta. La niña sobrevivió, La bambina è ancora viva, pero tuvo que estar en el hospital muchos meses. però ha dovuto passare tantissimi mesi nell'ospedale. Y como por la cultura la niña no podía estar sola en el hospital, su papá tenía que cuidarla. E siccome la bambina non poteva stare da sola nell'ospedale, il suo babbo doveva prendersi cura. La mamá tenía que cuidar las otras 3 hermanas. E la mamma doveva prendersi cura delle altre 3 sorelle. El señor perdió el trabajo E suo papà ha perso il lavoro porque tenía que estar en el hospital, ¿no? perché doveva essere nell'ospedale. Esta familia, que ya estaba siendo refugiada, sufriendo por consecuencias de la guerra, pierde un ser querido y tiene una niña que perdió sus brazos. Questa famiglia che già aveva bisogno per la guerra, adesso perde la zia e anche una bambina perde la sua figlia, perde i 2 bracci. Nosotros como ADRA no podríamos devolver los brazos de la niña o devolver a la tía que se fue. Con Adra non potevamo far ritornare la zia che era morta o le 2 braccia della bambina, Pero podíamos ayudar a que ellos puedan comer. però potevamo aiutare a farle avere cibo. No es suficiente, Non è abbastanza, pero
pero es lo que podemos hacer. però è ciò che possiamo fare. Existe mucha frustración muchas veces trabajando en ayuda humanitaria porque nunca es suficiente. In aiuto umanitaria non è sempre sufficiente, quindi uno ha una frustrazione. Pero aprendes a hacer lo que puedes. Però si impara a fare ciò che si può. Yo visité esta familia después de un año del accidente. Io sono andato a vedere questa famiglia dopo un anno di questo incidente Y la niña era radiante, feliz. e la bambina era felice. La familia se recuperó de esta pérdida La famiglia è andata avanti dopo questa perdita y yo pude ver lo que era la resiliencia. e ho potuto vedere ciò che era la resilienza. Ver que aunque uno puede perder todo, Vedere che anche uno se perde tutto, todavía hay esperanza. c'è ancora speranza. Entonces, esta niña Quindi questa bambina me ha enseñado mucho en mi vida mi ha personal. insegnato tantissimo nella mia vita. Y me acuerdo cuando la fui a visitar que corría, jugaba Mi ricordo quando sono andato a vederla che correva, giocava y me vino a abrazar y quería ver sus fotos. e mi aveva dato un abbraccio e voleva vedere le sue foto. Y la familia estaba muy agradecida, pero yo entendí que no podíamos devolver lo más importante, pero podíamos hacer lo que era necesario. E la famiglia ringraziava tantissimo, ma io ho capito che non potevamo ritornare la cosa più importante, ma potevamo comunque fare il necessario. Es bueno entender eso cuando hacemos ayuda humanitaria È buono capire questo quando si fa aiuto umanitario. y crear una relación con las familias, ¿no? Creare una relazione con la famiglia. Davvero bellissima come storia. E di conseguenza mi viene da pensare, hai vissuto tantissime esperienze, tu ce ne hai raccontato una che davvero è davvero molto bella, come hai detto tu, fa capire davvero come a volte Dio provvede in ogni cosa che chiediamo, di cui abbiamo bisogno, e mi viene da chiederti, attraverso tutte queste esperienze che hai fatto, come è cambiato il tuo rapporto con Dio e la tua fede? Me ha enseñado a depender, Mi ha insegnato a dipendere, porque estar en una zona de guerra, que es lo que encuentro hoy en día, donde estoy, perché vivere in una zona di guerra dove abito oggi, yo sí tengo un equipo de seguridad, ho una squadra di sicurezza, pero yo también sé que Dios me cuida. però so anche che Dio mi protegge. Sí tenemos donantes, personas que nos envían dinero para ayudar, Abbiamo donatori, persone che ci inviano soldi per aiutarci, pero también Dios provee para que podamos seguir trabajando. però anche Dio provvede per far sì che noi possiamo continuare a lavorare. Entonces, esta experiencia o los últimos años de mi vida me ha enseñado que los milagros sí existen Quindi gli ultimi anni della mia vita mi hanno insegnato che i miracoli sì esistono y me ha enseñado también a ser agradecida. e mi hanno insegnato a essere grata, En mi vida profesional también, anche nella mia vita lavorativa. porque cuando pensamos en ayuda humanitaria, en África, en guerra, no pensamos en un comunicador. Perché quando pensiamo in Africa, in guerra, in aiuto umanitario, non pensiamo in comunicazione. Pensamos en médicos, pensamos en ingenieros, Pensiamo ai medici, ingegneri. pero me hizo entender de que somos una gran maquinaria Però mi ha fatto capire che siamo una grande squadra. y que la pieza más pequeña también es necesaria. Ce n'è bisogno anche del pezzo più piccolo. Entonces me hizo encontrar un lugar donde puedo trabajar. Mi ha fatto trovare un posto nel quale posso lavorare. E io mi piace proprio concludere di solito le interviste, le chiacchierate, anzi come mi piace a me definirle, facendo un pochettino una sintesi, no? Tu ci hai raccontato la tua esperienza in cui stai lavorando in un paese in cui i diritti umanitari non sono al meglio, ci hai parlato di un paese che vive nella guerra, nella fame, nella povertà, e io ti voglio chiedere come ultima domanda, se tu dovresti dire qualcosa alla luce della tua esperienza, sia di fede che professionale, se tu dovresti dire qualcosa ai giovani che ascoltano questo podcast, cosa diresti? Lo primero que diría es que buscara formas de que pueda enterarme de lo que pasa en el mundo. La prima cosa che direi è che dobbiamo trovare le maniere per conoscere le cose che succedono nel mondo. De que muchas veces nos aislamos en nuestro país o en nuestra ciudad, en nuestra vida, y no miramos al costado. Tante volte rimaniamo nella nostra vita, nel nostro paese, nel nostro intorno e non guardiamo ai fianchi. Una guerra le puede pasar a todo el mundo.
Una guerra può succedere a tutti. Nadie esperó que la guerra sucediera en Ucrania. Nessuno aspettava che la guerra iniziava in Ucraina. Pero lo que pasa ahora en Ucrania está pasando hace años en Siria, en Yemen, en varios otros países, en Irak, donde personas están huyendo y sufriendo por decisiones que ellos no tomaron. E ciò che succede in Ucraina oggi succede da anni in tanti altri paesi come Siria, Yemen, Iraq, dove ci sono persone che stanno soffrendo dei risultati di decisioni che non hanno preso loro. Y como resultado tuvieron que dejar todo: E quindi hanno dovuto lasciare tutto. familia, amigos, casa, Famiglia, amici, casa, todas sus pertenencias, tutto ciò che avevano, poner en una maleta metterlo in un bagaglio e irse. e andare via. Esos son las personas que tuvieron suerte. Queste sono le persone che hanno avuto sorte. Y millones de personas atrás no pudieron salir. Milioni di persone non hanno potuto uscire. Y son ellas quienes escuchan bombardeos. E sono loro che ascoltano i bombardamenti. Son ellas que no pueden encontrar el supermercado para comprar comida. Sono loro che non possono andare a fare la spesa. Entonces tenemos que muchas veces decir, esto nunca me va a pasar a mí. Te puede pasar, infelizmente, puede pasar con alguien que amamos también. E quindi queste cose ci possono anche accadere a noi, anche alle persone che noi amiamo. Lo segundo es que también tenemos que ser vocales. Después de enterarnos tenemos que contar a otras personas. La seconda cosa è che anche noi dobbiamo, una volta che sappiamo, dobbiamo raccontare agli altri. Porque cuando los medios y los gobiernos escuchan a su población, Perché quando i mezzi di comunicazione, anche i governi ascoltano la popolazione, va a decir, espera un momento, ¿qué podemos hacer para ayudar o para impedir esto? diranno aspetta, cosa possiamo per aiutare o per impedire questo? Eso es lo segundo. Y lo tercero es apoyar como podamos. E la terza cosa è aiutare come possiamo. No puedes ir a África o a Medio Oriente, Forse non si può andare in Africa, pero hay actividades que están sucediendo en tu ciudad, ma ci sono cose che succedono anche nelle nostre città, con tu vecino. con il tuo vicino. O a veces puedes enviar 10, 20, 30 euros a una ONG, A volte puoi donare soldi, 10, 20, 30 euro a una ONG, que parece que es poco, che sembra che è poco, pero cuando todos lo hacen, hace un cambio enorme en la vida de las ma quando personas. tutti lo fanno genera un cambiamento grandissimo nella vita delle persone. Y yo también creo que cuando uno ayuda a otras personas, uno es bendecido. Io penso che quando uno aiuta un'altra persona, anche uno riceve una benedizione. Entonces, eso es lo que podemos hacer. Quindi questo è ciò che possiamo fare. Y lo último es no dejarse guiar por estereotipos. E l'ultimo è non farsi guidare per gli stereotipi. Yemen es un país increíble, Yemen è un paese bellissimo, con personas amables, persone amabili, con mucho potencial. tantissimo potenziale. Pero a veces nos quedamos con ideas de películas Però a volte rimaniamo con le idee che ci sono nel film. y no nos importa, nos bloqueamos. E sì, non ci importa niente. Entonces, es no dejarnos guiar por estereotipos. Quindi non lasciarci guidare per questi stereotipici. Puedes hablar con extranjeros que conoces y aprender sobre otras culturas. Puoi parlare con stranieri che conosci e imparare di altre culture. Y vas a ver que tenés más en común que cosas diferentes. Capirai che avrai altre cose più cose in comune che cose diverse. È davvero interessante quello che ci hai detto oggi, perché davvero a volte non riusciamo a guardare al di là del nostro naso, ed effettivamente è molto importante capire che purtroppo potrebbe capitare anche a noi di avere delle difficoltà come paese, ma anche come persona, e aiutare è anche un modo per far star bene gli altri, ma anche far star bene noi. Quindi io ti ringrazio per il messaggio potente che ci hai lasciato di aiuto alle persone, verso le persone che hanno bisogno, e ripeto, non per forza dobbiamo, come hai detto tu, non per forza dobbiamo fare dei viaggi lunghissimi, ma aiutare i nostri vicini, i nostri familiari, le persone che hanno bisogno vicino a noi è già comunque un aiuto perché no, anche per far cambiare questo mondo. Quindi ti ringrazio anche per aver accettato il nostro invito, grazie per quello che ci hai detto, è stato davvero importante. Muchas gracias por la invitación, es un gusto estar acá y gracias por dar el espacio para poder compartir lo que hace ADRA en Yemen. Grazie per l'invito, è un piacere essere qui e grazie per darci lo spazio di poter condividere ciò che fa ADRA in Yemen. Ok,
Ok, per il resto io vi ringrazio intanto per aver ascoltato questa altra puntata di Socialite, e io vi invito anche a seguire le puntate precedenti e quelle che verranno sulle nostre principali piattaforme, su YouTube cercando Hope Channel Italia, e anche sulle piattaforme audio su Spotify, Apple Podcast e Google Podcast cercando Socialite Podcast. Inoltre vi invito a lasciarvi incuriosire anche con i nostri post che pubblichiamo su Instagram cercando Socialite Podcast, e vi invito anche a interagire con i messaggi, con i commenti, e a seguire la nostra pagina, perché ci sono sempre anche anticipazioni delle puntate che verranno, quindi è bello anche interagire anche lì. Quindi vi ringrazio ancora per aver ascoltato questa puntata e vi auguro una buona serata.